Grazie a tutti. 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 Vai via da là. Vai via da là. Vai via da là. Vai via da... Vai via da... Vai via da... Vai via da... Vai vai... Vai via da... Vai... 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 Grazie a tutti. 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 Bravo. Grazie. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Vai. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Vai. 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 Mettila! Tira su quella testa! Mettila! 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 Grazie a tutti. Appoggiala, tira Carlo. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.